Il sole al risveglio Vorrei essere il tuo raggio di sole o lo spiraglio di luce che illumina il tuo cammino nel buio della notte la fonte dove attingere serenità e pace Vorrei essere la tua prima idea appena sveglio ma anche l'ultima della giornata quella che ti accompagna e ti culla teneramente tra i tuoi sogni più belli placando la tua stanchezza Vorrei essere quel dolce pensiero che non va mai via e che ti fa ritrovare il buon umore al solo pensarmi Vorrei essere un balsamo che ti curi le ferite tutte, anche quelle dell'anima Vorrei cancellare ogni tua lacrima Vorrei che il mio sorriso trasformasse quel velo di tristezza e malinconia che rende i tuoi occhi spenti facendoli tornare luminosi e raggianti come le stelle dei cieli del sud in una notte d'estate Vorrei scaldarti il cuore e renderti felice Questo e tanto altro vorrei essere per te